siete triste e angosciato lo so io vi ho umiliato ma voi sapete che chi ama non ricorda a lungo le offese e voi mi amate sì vi ringrazio per questo amore perché nella mia memoria si è impresso come un dolce sogno che ricordo a lungo dopo il risveglio io custodirò questa memoria le sarò fedele non la tradirò non tradirò il mio cuore esso è troppo costante ieri è tornato così in fretta a colui al quale già apparteneva perdonate ricordate e amate lessi e rilessi questa lettera molte volte gli occhi mi si riempirono di lacrime infine la lettera mi cadde dalle mani e io mi copri il volto non pensare nastienca che io voglia rattristare il tuo cuore con amari rimproveri che voglia affliggerlo con un rimorso segreto che voglia renderlo milanconico nel momento della beatitudine che voglia strappare uno solo di quei teneri fiori che tu hai intrecciato tra i tuoi riccioli neri quando insieme a lui sei andata all'altare o mai mai che il tuo cielo sia sereno che il tuo sorriso sia luminoso e calmo si benedetta per quell'attimo di beatitudine e di felicità che hai donato ad un altro cuore solo riconoscente dio mio un minuto intero di beatitudine è forse poco per colmare tutta la vita di un uomo